Pronti? 1, 2, 3. Questa volta è buono il segnale e si avvantaggia subito Birgit, che va a condurre nei confronti di Blue Star. All'esterno rimane Bumpy Dove West, che cerca posizione alla corda ma non la trova perché si inserisce Boniek Spritz. Intanto velocissimo dal secondo nastro Brivio d'Elite, è il primo a portarsi in avanti, ma intanto c'è Blue Star che anticipa tutti e va all'attacco di Birgit per passare a condurre in meno di 400 metri, veloce la frazione. 39 per il quarto iniziale, con nuovo leader dunque Blue Star nei confronti di Birgit. All'esterno invece Brivio d'Elite a lato di Boniek Spritz, che è in terza posizione, se ne vanno i primi 600 in 46,4. Va via a discreta andatura la battistrada, che completa il mezzo miglio iniziale in 1-2-3. Ora all'esterno risale con più decisione Brivio d'Elite, nella sua scia c'è Born to Run, poi anche Bumpy Dove West che era rimasto all'esterno. Chilometro iniziale in 1.18 con leader sempre Blue Star nei confronti di Birgit. All'esterno Brivio d'Elite con in schiena Born to Run, poi Bumpy Dove West, un giro alla conclusione. Barnaba Baba intanto è in penultima posizione avanti a Buongiorno Dipa. Ora parziale in 15. Sembra calare Birgit a 600 dalla conclusione. Il vantaggio è sempre Blue Star. Ora in seconda posizione in corda può sistemarsi Brivio d'Elite per un attimo, perché poi anticipa nuovamente Born to Run, che prova a avanzare all'esterno. 400 alla conclusione. Ora la frazione in 14,3 da parte di Blue Star, che non si lascia avvicinare per il momento, non riesce a progredire più di tanto Born to Run, mentre Brivio d'Elite è a ridosso della leader e accenna a spostare a 200 dalla conclusione. Completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo, ultimi 120 metri di gara, anche Born to Run all'interno. In vantaggio ancora Blue Star a 80 dalla conclusione, ma Brivio d'Elite nel finale passa con autorevolezza, viene a vincere sulla stessa Blue Star. Al terzo posto Born to Run, 1.16.1, preso naturalmente dallo start, che va tarato con ultimi 400 in 28,8. Prova davvero convincente di Brivio d'Elite, Antonio Di Nardo e Gennaro Casillo, che raddoppiano così in giornata. Vedete il bel finale dell'allievo di Antonio Di Nardo e Gennaro Casillo, che passa su Blue Star, che comunque si difende bene fino ai 50 metri conclusivi, poi deve lasciar sfilare Brivio d'Elite. Terzo posto per Born to Run, 8-2-7, ovviamente da confermare.